Negli anni scorsi in tanti ci hanno detto, ma perché non mettete le bandiere? Quelli che gli anni scorsi ci dicevano mettete le bandiere e nel frattempo se ne sono andati dal PD. Noi restiamo nel PD e portiamo il PD a governare l'Italia, a governare l'Europa e la bandiera l'abbiamo tatuata nel cuore. Ma concepiamo questo spazio come uno spazio di libertà per chi pensa di potersi avvicinare alla politica senza paura, senza tessere. Ed è vero, facciamo molti errori, sì, facciamo molti errori, non siamo perfetti, però siamo molto coraggiosi, ma non siamo perfetti.